Pronti? Non vi sento! Siete pronti? 3, 2, 1, aprite, vai, aprite, aprite, aprite! Oh, amore! Tutti e tre? Tutti e tre insieme? Un abbraccio, tutti e tre? Oh, bravo! Uno, due, tre, via! Oh, che spavento! Che spavento! Allora metto i soldi nel salvadanaio? Allora, spiega così, si fa! Nel salvadanaio? Ah, come c'è la pellicola sopra! Una m***a! Le mettere nel salvadanaio? Bello! Grazie, amore! Guarda! Nel salvadanaio! Guarda! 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 Grazie a tutti.